Musica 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 Pompi, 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 adesso dirò il suo cognome su YouTube, quanto non mi sente? Pompi and kill it, Pompi Perfetto, siamo già partiti con la registrazione, fantastica, questa ragazza una principessa si vede dei modi di fare e di dire soprattutto, stava parlando del suo pubblico da fuori che al momento non può scontarla ma sicuramente andrà a vedere il video sul sito del convento Siamo con lei, Alice, la nostra principessa Alice, ciao Alice Ciao Ciao, visto? E con lui, il tuo bodyguard, più che bodyguard ti guarda il corpo, nel senso è più un guardone che un personaggio che ti protegge No, è un filosofo in realtà È un filosofo? Su cosa filosofeggia? Sull'amore Sulla patata? Sull'amore Ah, sull'amore per la patata Sulla vita di coppia Sulla vita di coppia? Sì, è molto saggio È molto saggio? Un suo passo fondamentale del pensiero non lo puoi riprodurre? Che l'amore esiste, l'amore è vero L'amore è vero esiste, solo che non fa capolino qua, giusto? Eh, esatto Esatto, però esiste, che fai? Sgombetti? C'hai degli attacchi, c'hai dei ticchi? Ho un po' di problemi Ah, dei problemi così, degli scritti Psicologici, esatto Quindi, Alice, me lo presenti il tuo bodyguard? Il tecchio Il tecchio, il filosofo dell'amore Vuoi dire qualcosa ad Alice sull'amore? Poche pensiero? Basta guardarla, dai Che è un amore È qui, è qui da vedere È un amore di ragazza? Eh, sì Alice, sei un amore di ragazza? Sì Mi fai gli occhi da cerbiatta? No Dai, cerbiatta Dai, cerbiattati un attimo Aspetta, fai gli occhi da cerbiatta Girati di qua Di qua, guardate lì Fai gli occhi da cerbiatta Questa sì che è una cerbiatta Attenzione, è scesa anche la spallina, non l'avete visto? Ce la siamo persa Ok, vuoi fermi gli occhi da cerbiatta anche te? No, pelli sono d'astordito però Va bene lo stesso, va bene lo stesso Vuoi trasmettere un messaggio all'intera nazione? No, niente? Ah sì Vuoi solo cantare? Ok Tu Alice, vuoi dire qualcosa ad una tua amica magari? Voglio dedicare questa canzone alla mia amica Irene Alla tua amica Irene, vuoi dedicare E non vuole entrare con me a cantare Non vuole entrare perché sta soffrendo in questo momento, giusto? È giusto Quindi tu le dedichi questa canzone piena di carica e di felicità Per darle appunto la carica Perché risorgerà dalle sue ceneri Addirittura, cavoli Non ti riesci a sentire adesso ma andrà a vedere il video così Capirà che cosa state dicendo se direi Poi c'è un altro ragazzo tra l'altro fuori che sta aspettando Che voleva rimanere nell'anonimo più completo Come si chiama? Il Pompi Il Pompi, il Pompi, ecco ok Il Pompi, il Pompi è un bel nome Cioè nel senso, è un po' strano Che fa? Ha un gesto che ricorda il suo nome proprio Perfetto, perfetto Ok, ok Va bene, siete carichi? Moltissimo Viete voglia di trasmettere energia alla vostra amica? Molta, molta Sì, pronti? E allora partiamo con 50 special Quella, quella Vai su, su, su Saltare, saltare, saltare Su, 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 su Saltare, saltate Meglio Che fa? Non lo saltano? Non lo saltano Non lo saltano Vespe truccate E non saltate Non lo saltate E poi Oh Così mi vedo male Vespe truccate Anni 60 Girano centro Sfiorando i 90 Rosse di fuoco Comincia la danza Di frecce con dietro Attaccate una targa Dammi una special L'estate che avanza Dammi una vespa E ti porto in vacanza Ma quanto è bello andare in giro Con la A Lì sotto i piedi C'è una vespa special Che Ti toglie i problemi Ma quanto è bello andare in giro Per i colli bolognesi C'è una vespa special Che Ti toglie i problemi La scuola non va Ma una vespa Una donna non ho Ho una vespa Domenica e già E una vespa Mi porterà Mi porterà Mi porterà Mi porterà Fuori città Fuori città Fuori città Fuori città Fuori città Fuori città Per la tua amica Irene Sì E per i pompi Vai pompi Vai pompi Fuori città Fuori città Fuori città Esco di fretta Dalla mia stanza A marcia in granate Dalla prima alla quarta Devo fare in fretta Devo andare a una festa Fammi fare un giro Prima sulla mia vespa Dammi una special Estate che avanza Dammi una vespa E ti porto in vacanza Ma quanto è bello Andare in giro Con le ali sotto i piedi C'è una vespa special Che ti toglie i problemi Ma quanto è bello Andare in giro Per i colli bolognesi C'è una vespa special Che ti toglie i problemi La scuola non va Ma una vespa Una donna non ho Ho una vespa Domenica è già E una vespa Mi porterà Mi porterà Mi porterà Fuori città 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 bravi bravi i nostri ragazzi brava Alice bravo il bodyguard e adesso che ci sentono anche da fuori a chi la dedichiamo questa canzone? io la mia amica Irene e tu a Topopi? no la dedichiamo a Irene quindi la dedichiamo alla nostra amica Irene a Irene ok è contentissima anche lei non ci sta assolutamente ascoltando però fa niente abbracciatemi voi due abbracciatemi guardatemi guardatemi in camera no no non rimorate non accoppiatevi aspetta eh siamo amici ah siete amici ok ok ecco quindi la regola dell'amico qua va bene eh ok ecco meglio allora mandate un bacio a tutti quelli che vi vedranno ciao ciao